Il fatto è che o il fatto che? Il fatto è che, più indicativo, spiega un motivo forte di ciò che si sta affermando. Mi dispiace di non essere venuta alla tua festa, il fatto è che stavo malissimo. Oppure conclude sintetizzando un argomento affrontato. Non so cosa sia successo, il fatto è che non mi ha più scritto. Il fatto che, più congiuntivo, introduce la presentazione di un avvenimento, la constatazione di una realtà. Il fatto che tu non risponda mi fa pensare di avere ragione. Il fatto che abbiano fatto pace mi rincuora.